La Miteni deve una multa di centinaia di migliaia di euro alla Regione Veneto, ovvero a noi, ai cittadini, perché ha inquinato l'acqua. Lo dice la legge e purtroppo questa legge non è mai stata applicata. Infatti fino ad oggi non è ancora stata richiesta questa multa enorme, parliamo di centinaia di migliaia di euro e sarebbero milioni di euro se non fosse arrivata la prescrizione, che l'azienda che ha inquinato e che sta inquinando, che è la Miteni, deve ai cittadini. Oggi purtroppo invece tutti i costi dovuti all'inquinamento lo stanno pagando i cittadini. Noi che combattiamo assieme ai cittadini al loro fianco invece chiediamo che siano chi ha inquinato, che sia l'azienda che ha inquinato, che paghi immediatamente. Chiediamo l'applicazione della legge, cosa che purtroppo ad oggi la Regione e gli enti preposti non stanno facendo. Noi vogliamo che sia fatta giustizia immediatamente. Come è evidente dai documenti, dalle relazioni, Miteni già conosceva nel 2009, l'attuale proprietà Miteni già conosceva nel 2009 l'inquinamento che è sito sotto l'azienda e allora avrebbe dovuto fare la comunicazione agli enti preposti così come previsto dall'articolo del testo unico per l'ambiente. Non lo ha fatto, l'ha fatto solamente nel 2013.